Guys, oggi parliamo di un aggettivo che utilizziamo spesso, che vuol dire piccolo, small, ma vediamo un po' quali sono gli altri usi in cui possiamo trovarlo. Small ha diverse sfumature di significato, può significare irrilevante, piccolo, di poco conto. Vediamolo in qualche esempio. It's a small issue, don't worry. Do you have a small box to ship this pen? He is only 5 years old, he's so small. They were able to save a small amount of money. Concludiamo anche con un'espressione idiomatica che utilizziamo sempre, come dire, ogni mondo e paese, e in inglese si dice it's a small world. Bene, se sei qui per la prima volta e ti è piaciuto questo video, metti un mi piace, clicca sulla campanella per restare sempre aggiornato su nuovi contenuti in uscita ogni settimana. Keep learning English by Grace!